La carpa è enorme! Se va via questo è un peccato che hanno fatto una foto di carpa No, se ha mangiato non riesco a fare una foto mangiare Si che è enorme, non si che carpa Ha mangiato eh, ha mangiato Che bella, puttani Che bocca Davide, se riesci sotto qua No, quello bianco Qual è quello bianco? Quello poesaciluro Vai più vicino Andrea Ah lo so, non voglio Che c'è? Guarda Che se riusciamo a mettere, tu di lì o di qui? Eh lo stiamo a faccia fatica con due barchi No, aspetta, aspetta, se ce la faccio... Se si lasciano stancare bene Se si stancano bene Se si stancano bene No, ma è lamata bene, non va mica via Non dovrebbe andare via Guarda Cerco di... Cos'è un socchetto? No, è un... Adesso stiamo troppo avanti E' così, prendi quella maniglia Eh, beh, guarda Vai Che bella specchi Eh, dire, questa qui è... Vai che ci va dentro Vai che ci va dentro Vai che ci va dentro Guarda via dentro Eh, buca, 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 buca Ci vuole l'altra Questa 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 è quella Questa è la canna, eh, lì, non Questa è la canna Lasciola stancare bene Andate, ma non dica via Non va più via questa carpa C'è l'ancorina dentro del labbro Non è un problema Lasciamola stancare a te Tieni non tu, Andrea Perché mi stai tirando dentro No, ma Ah, ma ecco perché Eh, perché ci sono le due maniglie Allora, così Così, andiamo giù Ci devo andare ci sotto Io da Andrea Lasciola stancare Ma chi lo prende? Questa è la foto della giornata Piano, piano Sotto Siete al contrario Sì, che se non prendete su un guadino La prossima volta Siete al contrario comunque Guarda via su Non tira troppo lì la prima Vai che c'è Vai che c'è Vai, tira lì, tira lì Alza un po' di tira Siete due volte di acqua Siete due volte di acqua? Sì, vai Sì, vai Vabbè, che bestia Guarda Guarda Questa è da carpa Vabbè Guarda È stupenda Grande lì Ma che spettacolo Anche se è slamata adesso È slamata adesso È stupenda Guarda che la pesiamo Che c'è lo io Sì, stupenda Guarda che squame che ha È stupenda Non me la spettavo Morso la carpa Ma a specchi No, va Ci c'era un po' d'acqua Non mi andare a fare la carpa Perché rimane dentro È bellissima Questa è la pote da D'antologia Da questa qua Dobbiamo fare un mega primo piano Al lino Con la carpa E metterla in fiera Perché è spettacolare Buah Gira lì di qua Gira, gira 11 kg Spettacolo Perché sei bella Guarda che ti posi al lino Guarda è venuta su Guarda è venuta su Sembrava un siluro Perché era tutto marrone Giallo Sì, non è grosso Cazzo La coordinata con la carpa Ah, questo è un po' che fa Da carfishing Venga Siete Bene o male Anche le giornate Che non facciamo sbraccelli Ma qualcosa Da carpa Da, specchi ai siluri Perché i siluri Erano per Dove mancare Rilasciava qui Che Staccati appena Ho fatto anche Ecco Non teno un attimo La barca Dagli un cuccio Bravo Bravo Così In acqua Bello, bello, bello Bellissimo Mamma, mamma Vai, vai, vai Così tu lì Bravo Spettacolo Ma conosco tutte La cosa Questa è un'altra Un momento Ho fatto anche Grazie a tutti